La scritta era il simbolo della copiglia italiana, nel tempo del 2016, che aveva conoscito una stella bianca per tutto la vita salva il figlio, che vuol dire la storia, la salvezza, che aveva conoscito una stella bianca per tutto la vita salva il figlio. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.